Il mio padre era minorenzo Ma allora gli dico ma come si fa? Come si fa? Per quanto è meglio ti ha confessato? Eh ma questi preghieri non servono a niente Se farò la roba forse ancora sbagliata E non potete immaginare che sofferenza è stata Unire il matrimonio rosa con un carcelato A esso che aveva vent'anni fa per me ero prima a muro Io che ho ancora a piazza ho già avuto la benedizione E quando è venuta da me con gli occhi neri E con un braccio rotto E mai senza cattiveri E' stato mio marito E l'ha gestionato forte E forse non avrei dovuto Forse ero troppo vicino Ma allora come si fa? Come si fa? Per quanto è meglio di confessare? E se per voi io sono con il giudice di Dio Sapete che vero? Con che peccato oggi faccio vorrei Come si fa? Come si fa? Come si fa? Come si fa?